Ehm... Possiamo farla? Sono in diretta? Proprio in questo momento? Sì, credo di sì. Ciao ragazzi! Allora, ehm... Bella, bella la mia felpa. Arancia. Sempre il colore arancione, un mio bellissimo colore. Ho zero... Piggy Coins? Come ne si chiamano sti cosi? Bacon Coins? Ehm... Perché mi sono comprato un nuovo personaggio che sarebbe... Kitty. Kitty, Kitty, Kitty. Cioè, volevo chiamarlo Doremi come il mio gatto che ogni volta darò tanti graffiettini ai giocatori di questo giochino. Ha! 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 Comunque. Tra l'altro ci sono pure le trappole che non ho mai comprata nessuna. Ehm... Ci sono le trappole normali. Ci sono le piccole trappole. Ci sono le grandi trappole. Ehh. Vabbè, c'è che? È un maiale gigantolerrimo! Dovevo intrappolare. E poi ci sono le trappole. L'allentare ha la... Egg traps. C'è un attimo. Davvero hanno creato una uovo trappola? Grazie! Eh! Non ce n'era di bisogno. Vabbè, iniziamo facendo un match Due match, tre match di prova, corri Mi sono tolto le mani dalla tastiera Mannaggia a te, nonna di pig Mannaggia a te, riproviamo, riproviamo Eh sì, sono morto, grazie, alla prossima Perché? Sono appena nato Datevi anche il tempo di correre, di camminare Non me lo danno, non mi danno il tempo Comunque lasciate un like Ok, riproviamoci, riproviamoci Che poi tra l'altro andiamo nella modalità 100 Oh, stavolta, completo, cioè dall'inizio alla fine Hello, c'è qualcuno qua nella stazione? Attenzione, attenzione Un mostro maiale è in stazione Vai al garage, ora Ok, il mostro maiale è in stazione Questa non l'ho mai completata come mappa Sarebbe forse la volta buona per completarla Detemi tutto quello che devo fare Che io lo faccio Qua ci sono cose laser Ma non è problema per me Io sono Mr. Impossible Pa, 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 pa Anzi no, io sono Mr. Pink Impossible Pa, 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 pa No, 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 no Vado subito ad aprire qua. Servi tu? Oh, io sono troppo bravo a sto gioco. Guardate, c'ho una chiave danese. Anzi no, stavolta cambio. C'ho una chiave dell'Ikea, una chiave svedese. Apro pure le scale. Ringraziatemi, sto prendo tutto. Sono il miglior del mondo. George è sparito. George è sparito. E mo' che facciamo? Una chiave. Un'altra dura, Celles. Sì, importanti sono le dure. Le dure, Celles. Aspettate un attimo, devo fare qualcos'altro. No, le dure, Celles, però, sono importanti. Questa me la prendo. Ragazzi, ma c'è questa Piggy che forse, forse è cattivissima. Ha messo una trappola. No, no. Ha messo un'altra trappola. Oh, porca miseria. Sono in trappola. No, no, ok, non sono in trappola, scusate. Pensavo fossi in trappola. Signori, ma le chiavi? Cioè, io ho aperto di sopra, ma senza chiavi non si può. Nessuno trova le chiavi? Io ho una Duracell. Non so dove mettere sta Duracell. Dovrebbe esserci... Oh, eccola! Chiave rossa! Chiave rossa su dove metterla. Piggy, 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 Piggy... Eppure chiave verde. Non è portanza perché segui me? Perché hai visto me Perché segui me Non ti preoccupare No, sì Pig, altro che true trappole Io sono troppo bravo Giro, giro, tondo Quanto è bello il mondo Casca il maialo Bravo, bravo Gobbo Gamer, pensaci tu È sparito, come è sparito Gobbo Gamer Sei stato utile come un uovo di Pasqua A Natale Ma perché segue me? Non seguire me Non ho fatto nulla io Devo scendere Ma ho preso la chiave Dov'è la chiave? Ah, eccola Eccola la chiave Allora Gobbo Gamer, aiutami Mettiti davanti a Piggy Mettiti Grazie Il tuo sacrificio Sarà ben presto ripagato C'è la chiave rossa Io ho visto dovevo mettere la chiave rossa Stavola non me lo ricordo più Mi pare qua Sì, qua Ci penso io Ho un martello Togli Manca solo la chiave Manca solo la chiave Manca solo la chiave Che chiave Che chiave Che chiave Solo una chiave Ragazzi Amoni Dai Sapete dirmi dove si mettono Tipo 2000 spettatori Ma che Quante persone Sapete Dove si mettono Tipo Le dure C'è il che mi manca una chiave Cioè ma Non posso scappare Dalla porta d'ingresso Di cosa ne è Ma il quanto utile Scappare Dalla porta d'ingresso Ci deve essere qualcosa Ma per me Tutti gli altri C'hanno le chiavi Che non trovo Cioè perché non riesco A trovare delle chiavi Devo scendere sotto in prigione Ma poi Una prigione Stazione Io non l'ho capita Questa Una prigione Stazione Oddio Oddio Là che cosa c'è? Un'altra durecil No Guarda come mette le cose Guarda Guarda come mette le trappole Dove ci sono le batterie Oh Troppo bravo Ok Allora Questa non mi interessa Piggy La completerò La completerò Prima prendiamo però Quella più importante Che non è la durecil Ma è questa Sta salendo? Sta salendo? Sì Ma io la frego Ho aperto qua Ingrenaggio Durace Sì ho capito Dove si mette la durace Dammi la durace Ne avevo una Vai bravo Vai là Vai là Vai là Distraeteli Ragazzi Distraeteli Ma Ma è scema Questa piggy Non capisce che Oh Porca miseria Un'altra batteria Ci serve Io so dove si trova L'altra batteria Una chiave ragione Ho una chiave ragione Non ho paura Di utilizzarla No Sì Maia lozza Ti faccio arrostita Ti lardello col tuo stesso Prendi quella batteria e valla a mettere Cioè hai preso la batteria E poi sei andata contro Piggy Che uomo stupido E ma dove diamo in è quella batteria Intelligentone Non ho capito quello che è successo Perché l'ha fatto Perché è morto Non doveva morire Doveva sopravvivere Ok io so una cosa Che c'ho Una chiave gialla E qua No No Scappa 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 mi scusi fatti seguire bravo vado a prendere il taser modo è finita la batteria apri non ho le ammo non ho le ammo non ho le ammo una batteria mi serve solo una batteria ci vendete conto vendete conto ok qua a ok ammo allora la chiave gialla ce l'ho so dov'è ci sta facendo tutto io ragazzi ma stiamo scherzando che qualcuno abbatta quella maiala o ci penso io venghi qua si beccatele beccatela ok cerchiamo la duracell cerchiamo la duracell che cos'è ah no che c'è ah altre munizioni no che sto facendo dove diamo in aerea la duracell c'era una dura ce l'ho una volta c'è ma andate conto c'è quello ce l'ha la dura ce l'ha persa ah è intelligente intelligente ah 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 sono troppo bravo sono troppo bravo ok sì però sto perdendo forse sopra ci proviamo poi solo sopra solo sopra che chiave arancione martellone chiave blu qualcuno ha aperto qualcosa qualcuno ha aperto qualcosa notte ragazzi 2720 spettatori mamma mia aiuto è un minuto per favore ditemi che è la porta aperta no aspetta ma forse la porta è aperta forse possiamo scappare un attimo sì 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 we are the champions my friend come ha bisogno del gasolio come ha bisogno del gasolio ho 20 secondi non ce la faccio no ha bisogno del gasolio ma no ma vai senza pensila vai ad olio di palma ma perché tu hai il gaso a 10 secondi quanto scommettete che appena amatola duraarmela tuormila il gasolio aspetta com'era 7 i secondi vado a perdere madate che per i secondi 3 2 1 piglio aspetta con me il Vinto pensavo Pensavo lasciate un like Comunque raga 3000 spettatori quanti abbonati Cioè quanti abbonamenti Aspettate un attimo che vedo L'attività che c'è stata La leggo E allora Grazie Cube95 per esserti abbonato Grazie Rebecca Zoboli grazie Alexita Per esserti abbonato grazie Fire Daemon per esserti abbonato Anche grazie Marelli E poi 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 Mi va giù se mi va giù Ok a posto così Ora Start Cambio lobby Ah ciao Lore Ciao Lore Allora adesso rifiamo questa Che cos'è? Traditore No Ma se diventassi il traditore Tutti Tutti Possono sapere che io sono il traditore Cioè perché sono in live Automaticamente tutti sanno che io sono il traditore C'è C'è quanto Mancava Mancava Per un po' di benzina E umido fuoco Andate conto No ok non sono il traditore Oh no Chi è il traditore Me lo dica E si disconnetta Il traditore me lo dica E si disconnetta Subito Non ho intenzione di morire Non ho intenzione di morire Quindi il traditore Lo dica subito Ammetta le sue colpe Si denunzi Chi è il traditore? Si denunzi Forza Oh mannaggia Serve Serve una chiave La chiave verde Signora Peppa Oh Questa è importante Aspetta un attimo Subito la metto a qualche patta Io c'ho una chiave bella E voi no C'ho una chiave bella E voi no C'ho una chiave bella Aspetta un attimo qua Aspetta La verde La verde Gabbo Gabbo La verde Gabbo la verde Smetti di laggare Tra i trasportarti Non sei Goku Metti la chiave Non ci sto capendo nulla Aiuto Perché lagga Signore Ecco Le ho utilizzato la chiave verde Io ora mi prendo la rossa Qualcuno Non è stata piglia a mettere la trappola C'è un traditore Loppi Aiuto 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 Scappa Devo scappare da due maiali Perché pure il traditore È un maialo In senso offensivo Perché lui è proprio cattivo È un maialo pure lui È un maialo cattivissimo Io giuro Appena ti vedo Traditore Ah Tu sei il traditore Paolo Questa me la paghi Ti taglio Ti taglio L'altro Ti rende una salsicciotta Ti rende un salsicciotto Vai Apri Game lagga Peccato Paolo non è nel traditore Ma che aveva messo L'intelligente Che aveva la persona L'intelligente Che ha messo la trappola 23 secondi Eh beh Questo potrebbe essere un problema Potrei non vincere questo game No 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 Potrei Potrei non vincere il game ragazzi Purtroppo Mi pare Mi pare di sì Mi pare di sì Potrei proprio Perdere Infatti Tra due secondi Perdo 3 2 1 È stato È stato Bellissimo È stato stupendo Game over Signor gatto Le presento Il signor cane Abbiamo un gatto Un koala E un falco Un altro animale Un altro animale Dai Eh koala Ciao koala Ora ragazzi Vi metto Come l'ultima volta Per ora facciamo Mezz'ora in piglio normale E poi andiamo a fare La piggy In server privati E poi in quella 100 D'accordo No no Ospedale Ospedale Non l'ho mai fatta Ospedale Sì Lore Usa il glitch Va bene Dai No il problema È che se usa il glitch Forse mi parlano Se mi parlano È un problema Mettiamo infection Infection Così vi faccio vedere Il mio gatto Non il mio gatto vero Il gatto del koala Cioè che siamo in tema C'è il gatto Il gatto Tutto gatto Tu sai fare App Ascolta Non è un posto sicuro Qui Non più Per quanto tempo Sono stato fuori uso Non lo so Nemmeno risponde Perché non risponde Signora Bagni Risponda Allora Facciamo queste cose così Ci serve una carda blu Ma aspetta un attimo Io conosco un trucchetto Che solo i pro Sanno usare Aspetta Se funzionasse No Ah l'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Non posso prenderli No No Aspetta Perché devo stare più vicino Allora Ce la Ce la fa No Mi conviene scappare Fuggi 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 Sciocco Però so dove è la pozione La stavo per prendere Non sono riuscito a prenderla È là Oh mannaggia Carta Una carta rossa Nino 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 Via Sciocco E vabbè Stanno diventando tutti pighi Ma questo è un macello Aiuto Non ho la carta giusta Non ho Non ho la carta giusta Non ho la carta corrente Non ho Ah Perché segui me Vado a panni Segui panni Vai via Ascio Ascio c'è una nonna Ah c'è un diavolo Ah c'è una pighi Aiuto Aiuto Vogliono farmi Farmi diventare un piggo Aiuto Guarda ho la palla Per scavarvi Giusto giusto La fossa Riproviamo Infection Era troppo Infection Però mi piace C'è il gatto Con la palla Così Alla signora Piggy Le posso scavare La fossa E fare la coffin dance Come faceva la coffin dance Aspetta Ma voglio la faccia Di nuovo ospedale No no Aspetta Ospedale stavolta Ma buona Senza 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 Metro Sono indeciso Vabbè On my metro Mission failed We see you next time Metro Con Fai chi sia io pighi Voglio essere pighi Mi piace essere pighi Un gatto con una pala E parli del gatto E arriva il gatto Scusa Parli del gatto Il gatto diventa Pig Volevo essere un gatto Con una pala Ma il gatto Mi ha rubato il posto Uffe Non ti preoccupare Bunny Ci penso io a te Ti salverò Bunny Parola di pinguino No Comunque ragazzi Vi volevo dire Che Ho un server Di discord Chiamato I pinguini Di discord Se c'è qualche Moderatore In chat Del server Di discord Che mandi Tipo Il link Del server Di discord Ora Proviamo a completare Sto game E poi C'è una barra C'è una barra Per me Credo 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 che ci sia una barra Per me Da qualche parte Utilizzo il glitch Provo a utilizzare il glitch Sì dai Una carota Una carota Scusate un attimo Ce l'avete Una carota E non gliela volete dare A Bunny Dategliela a Bunny Bunny ha bisogno della carota Guarda Gli manca un occhio Con la carota Si sa Ci vede meglio Dategliela No Non gliela danno Qualcuno Gli dei la carota A quella Bunny A quella Povera Perché hanno Tutti una mira Di schifo Lascio perdere Lascio perdere Lascio perdere Io ho una chiave Corriamo con la chiave Era da queste parti Era di qua Vada le ciance Facciamo questo gioco bello Chiave arancione Chiave arancione Chiave arancione Chiave arancione Non so dove metterla Vediamo qua che cosa c'è Mi sono bloccato da solo Cioè ci riprovo Ci riprovo Ci riprovo Beh meglio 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 Mi sono bloccato da solo Mi ero impanicato Mi ero impanicato Ho visto un maiale gigante Venire Ma non so Mi stavo impanicando Come di nuovo col gatto Un attimo Perché di nuovo col gatto Rifai Di nuovo col gatto Basta essere col gatto Perché ancora col gatto Vabbè Rifacciamo un'altra col gatto Però io Stavolta Voglio essere pighi Facciamo Utilizziamo pure Il glitch Comunque Non forest Forest No Qualcosa in cui posso Utilizzarci bene City No È stata scelta forest Però aspetta Pure in forest Si può ben utilizzare Lasciate un like Lasciate un like Ragazzi Cerchiamo di arrivare Tipo a 3000 like Eh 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 Doggy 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 Ah vero Perché c'è la pozione Ha bevuto la pozione Ragazzi Capito Doggy ha bevuto la pozione E è diventato cattivo Una vite A che mi sembra Una vite Una vite Non ho mai fatto la mappa Tutta completa Però c'è una plank So dove metterla Qua sopra Oh no No Cioè dove si metteva La plank Qua Si Ci ha pensato Mastrogeppetto Alla plank Ora Pensiamo a tutto il resto Oh no George George Si è diventato Brutto cagnaccio Brutto Accuccia Accuccia cagnaccio Quel maledetto cagnaccio Mi voleva fare fuori Che qualcuno apri le porte Vabbè ho capito Ci devo pensare io Ci devo pensare io Aprile le porte No Perché segui me Non seguire me Che ti ho fatto di male Non ti ho fatto nulla di male C'ho una yellow key E certo solo perché siete voi Per questo mi seguite In tutto Guardate come mi segui Ma dai Non è possibile Io questo Questo lo considero Eh Truccare Va bene Non mi può essere Guarda come mi segue Guarda Guarda Segui solo me E io ti faccio Giro Giro Tondo Quante belle mondo Quante belle Maia Quante belle mondo Scusate un attimo Che Guarda Segui solo me Allora Ti banno Ti banno Ti banno Se lo fai Allora Dove vuoi andare Ah Scusa Sì ragazzi Però fatemi giocare Non è che c'è Sto coso qua Sto maialosso Che mi deve seguire Vabbè Io ci tento Morendo Dai Mi butterò Mi butterò Mi butto Mi butto Te l'ho fatta Tanto mi piace questo gioco Io l'ho fatta Perché non Perché non dimagrisci un pochettino Che sei un pochino Obesino Maialino Paolo Levaci le mani Da quella pistola Che Che non riesci mai A A Intanto C'ho No Non mi serve Questa A quanto pare Do Do Apri La Ragazzi Se non trovate Le chiavi E se quello Mi segue Sempre Ti diverti proprio No Gatto No Gatto No Eppure l'altro Che qualcuno Gli spari Togliete quella pistola Paolo Non la sa utilizzare Per favore Paolo Butta la pistola Facciamo la pace Non la guerra Paolo Butta la pistola Sì Non è possibile Seguono tutti me Seguono tutti me Eppure Paolo è andato Eppure Paolo è andato Ma era infection Come faccio a completare Infection in questo modo Dai non mi danno Un attimo di tregua Dai non mi danno Un attimo di tregua Come faccio Oh ragazzi Allora Facciamo un giochino Voi No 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 mi picchiate E io vinco la partita Va bene Per favore Per favorino Per favorino Sono in trappola Per quanto tu mi possa seguire Non mi uccidere mai E dico mai Questo match durerà così tanto Solo perché riesco a scappare Da questi tipi Non riesco a utilizzare il glitch No No Questa me la segno Questa me la segno Ah sono diventato un pighi Ah ecco A quanto pare c'è ancora Un'altra persona viva Eh Una bella paletta Stai e la darei Vuoi che Come è finito Devo scavare la fossa Ma perché il gatto E con la pala Ma davvero Ma I gatti sono assassini C'è nulla da fare I gatti sono assassinissimi Ok A quanti Quanti minuti siamo A me Siamo a mezz'ora di live Ragazzi Mezz'ora di live Con quasi 3000 spettatori Lasciate un grandissimo Pollice in su No Basta con l'oro Adesso io farò Una bellissima cosa Ragazzi Come promesso Farò Un server privato Non ho capito Già c'è la gente Che è entrata Ok Sto facendo il server privato Vi lascio il link In Nella chat Nel vivo E si gioca Pronti? Voglio il putiferio Ora Questo è il link Questo è il link Per entrare Già tipo In 3 milioni Che entrate ora Eccole Eccole Che stanno entrando Eccole Già la lobby piena A posto Già la lobby piena Si inizia Si inizia Si inizia Si inizia Si inizia Ehm Tutti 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 Non lo so Voglio essere io Il maialo Ehm Mi trovo meglio A carnival Perché No no Voglio clowni Clowni No no Vabbè Il gatto con la palla È anche bello Dai Gatto con la palla È anche bello Scuola Player No no Mettete traditore Non mettete traditore Non mezzardate a tradirmi Ok così Così Va bene Non ci riuscirò mai Ad essere pighi Non c'è nulla da fare Un po' tutti vorremmo essere In questo capitolo di pighi Perché si desidera Scappare dalla scuola Non c'è niente di più vero Io voglio scappare da scuola Ok lo scopo è scappare dalla scuola Non è Dovrebbe essere così facile Siamo tutti bravi no A scappare da scuola Proviamoci Dai Mariniamo Dai forza Ok non fatelo a casa Non marinate le video lezioni Fate come volete ragazzi Non sono vostro padre Perciò potete fare ciò che volete Sense Signor Sense Non segua me Non segua me Signor Sense Lo scopo è completare il gioco Non stare accanto a me Fire Lo scopo è completare il gioco Non stare accanto a me Eh Allora Dico Sono il tuo bodycard Sì ma se state tutte accanto a me Come si fa a vincere il gioco Si deve vincere il gioco Eh Eh sì ma aprite e chiudete le porte C'è una chiave blu Questa io me la ricordo dove si mette Aspetta Ah c'è un diavolo Ah satana Aiuto Va de retro Va de retro Piggy Maialo Satana Aiuto Via diavolo Via Ecco il chiave blu Che qualcuno prende il libro Bravo Bravo Sense Vai sopra Con me Dai sempre Dai Sense Ce la facciamo a fuggire da scuola Lore Lore Non andare troppo vicino al diavolo Perché poi fai peccato Ed è un peccato Peccato Sali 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 Bravo Sense Bravo Sense Ok E fino a qua ci siamo Oh no Dove volevo mettere quel forcone Spero non Dove penso io Tienitelo Scappate ragazzi Ragazzi scappate Ci serve una carota So dove prenderla Ah ah Qua posso usare il glitch Perché segue me No mi vuole portare all'inferno Perché non ci vai tu all'inferno Brutto maialozzo Non è che ci devo andare io Posso usare il glitch Guarda qua dove mi ritrovo Lore Stella Fammi da bodyguard Dopo Oddio L'ore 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 Fatte uccidere L'ho fatta uccidere Fatte uccidere Fate Proteggi Allora Io È bello Bello che vi posso manovrare Nel senso Tipo fatemi uccidere Quando ho bisogno Che voi moriate Scusate Non voglio essere così cattivo È che dobbiamo prendere la carota Se no non si va avanti Ha messo la trappola Ha messo trappola ovunque No Fuggi Fuggi Sì Non è il momento Di andare all'inferno Non è giunta ancora La mia ora Per te invece Sì È giunta la tua ora È boh È boh È boh Chi va all'inferno È È È Io tu Pum Vai giù Ora Abbiamo Sbloccato Piglie No ragazzi Ma Ma non abbiamo fatto nulla Ancora Eh Cioè si deve sbloccare qua Chi ha quella cosa No No non mi dire che devo utilizzare per forza Il glitch No sta arrivando Sta arrivando Sai che sono qua Certo Solo perché guardi la live Lo so No infatti Guarda la live Guarda la live Questo Questo è Questo è Stim Sniper E adesso io faccio come ninja Vabbè Ciao ciao New follower New follower Immaginate se uno mi segue E si chiamasse veramente New follower Ma perché sei qui solo me Ah è qua Qua Lo sto prendendo un pochettino in giro Sto maiale Lucifer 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 Un attimo Un attimo Un attimo Eh lo so Allora Ce l'ha con me Perché mi sono Diciamo che L'ho un pochettino Senti scappa Diciamo che l'ho un pochettino Presa di mira Adesso non me lo perdonerà mai Adesso non me lo perdonerà mai Ora mi vorrà morto Mi manderà nel girone Degli offesi Dai guarda Non vale così Mi sento offenduto Hanno fatto qualcosa Grandi Grazie Tede grandi No Allora Allora non ci siamo C'è una chiave verde So io dove devo metterla Qua Qua Ok Ok cosa c'è da prendere qua Non c'è niente Come non c'è niente Aia Che tu pensi che io vada di là Che No Dove la pagherai Non è giusto Come faccio a giocare Se voi Mi seguite solo Seguite gli altri Non seguite solo me E ora E ora Sono andato all'inferno Cioè Ma avete mandato voi All'inferno Cattivi Guardate come Cioè guardate come Me l'ha infilzato Dritto Dove non Vabbè Meglio non dirlo Ora vi do Ora vedo di nuovo il link Ragazzi Ora lo riconfiguro E ve lo do di nuovo Nuovo link Rigenerato Signori Vengono Signori Vengono Vengono Signori Aspetta Aspetta un attimo Che devo Shaddannare il server Ora lo reattivo Così vengono tutti Bottati fuori Aspettate un attimo Non è più Quello il link È questo Tanto nuova donazione Di Marelli Grazie Poi Di Fire Grazie Ciao Loretta Zappacosta Grazie Per la donazione Ora posso entrare Cioè riesco C'è uno che si è Vestito a picchi No è massimo Sei giocatori Non è giusto Non posso entrare Non posso entrare Nel mio stesso server Non è giusto Non posso entrare Nel mio stesso server Qualcuno Qualcuno Esca Qualcuno Esca Ragazzi 3000 like Così Proprio Così No vabbè No vabbè Non mi fa nemmeno uscire Ecco infatti Devo Devo toglierlo io Tipo Devo Disattivare Di nuovo il server Ok Riattivarlo Ok Salva Ora io ci Joino Nuovo match In casa Faccio il privato Di 100 players A voglia Se lo faccio Un attimo Eeeh Appena Arriviamo A Come vi ho detto Faccio mezz'ora e mezz'ora Quindi Un altro 10 minuti Eeeh Quindi una partita e mezza A meno che non ce le facciamo tutta la partita E poi Entri E poi vi faccio Vi faccio Fa giocare Faccio Ma è Ma è Non l'ho capito Signore Ma Ma è traditore Ma è traditore Mod Ma è traditore Mod Ooooo Non adesso Non adesso Sono appena entrato E allora Sono io Quello che fa la live A b pt Allora ci sono Ci sono Un attimo Ok Non c'è nulla Ma non c'è nulla qua Non c'è nulla Questa non vale Come fa Non esserci nulla Dentro Però c'è una plank La plank è importante E' più importante La plank Ah perché L'hai portata qua Pure tu Ti voglio Ti voglio tanto bene Scappa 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 Stavo scherzando Giuro che stavo scherzando Sì sì Chiudi le porte in faccia Bravo così vai Vai Entra vai Chiudi Se l'avevo sopra Vi do la plank Però Come era possibile Che non c'era niente No No Vi ho dato la plank Fatene buon uso Io prendo sta chiave Vado giù Ok Maialus Peppa Piggo Ah Peppa Piggo Qualcosa è successo Non so cosa Ah che verancione Ragazzi L'avete portata Veramente qua Sapete che siamo In trappola E infatti E uno è già andato E uno è già andato Cioè siamo in trappola E voi l'avete portata qua Io vi voglio Tanto bene Ma se siamo Poi dire in trappola No Che portata Ah il codice Voi a mettere il codice Fox Voi a mettere il codice Fox Brava Fox Sì ci manca solo Brava Tu sei che sopito C'era una chiave La chiave arancione So io So io dove Averla messa Ti do io La pozione Piggo Ti faccio diventare Una barbabietola Che è più sana Di un pezzo Di maiale Molto più sana Sapete oggi Che ho mangiato A pranzo Maiale Quindi Ah no Aspetta Non volevo Non volevo dirti Che ho mangiato Maiale Giusto Giuro Mamma mia Tutti giuro Non volevo Non lo volevo Dirtelo Ok Qua dovrebbe essere Stato sbloccato Esatto C'è la chiave viola Cioè tu c'è la chiave viola Io no L'ho persa La sono andata a posare Qua è la chiave viola Aprila Ingrenaggio Altro ingrenaggio Tanti ingrenaggi Tanti ingrenaggi E qua E qua E qua Bravo Tu si che sei un mito Bravo Ti voglio tanto Bene Non ho la chiave Dobbiamo fare tipo La come si chiama Io ne ho solo uno Non ho la chiave blu Ce l'hai tu La chiave blu Allora facciamo così Lo cambio col codice E ritorno giù La chiave blu Sarà tipo sopra Tanto io porto Tutti gli ingrenaggi vicino Noi si che siamo una big squadra E' morto E' morto Il mio amichetto è morto Amichetto sei morto Amichetto è morto Aiuto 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 Mi scusi Mi scusi Non volevo Dove l'avete lasciata La chiave inglese Che mi serve In questo momento Mi servirebbe un pochettino In questo momento Sto scappando Da una che vuole fare Tanta educazione fisica Aiuto Non ce la farò mai Pensa Pensa A Alle persone che ti stanno guardando In questo momento Che vuoi che tu vinca Ecco Pensa Motivazione Motivazione E mi sa che perdo E mi sa che Perdo Oh Ormai solo contro di me devi andare Mi dispiace per te Ok Iniziamo E' uno Tanto lo so che primo potevi scendere Perché tu vuoi scendere Lo so che vuoi scendere No Era giù No Sei troppo veloce Farò una pazzia In questo momento Ok Questa è la pazzia Questa è la pazzia No Dovevo fare una cosa Che non posso fare Dovevo fare una cosa Che non posso fare Ce sono solo Sto facendo tutto io da solo Ok perfetto C'ho una pistola Una pistola Piggy è un bot Perché avete messo bot Seri? Non mi pare Si è un bot Questo non è un bot Amuni Come fa ad essere un bot Guardate Non posso seminarla Non ho modo per seminarla Per prendere quello che voglio io Si può essere che è un bot Si però Porca miseria È un segugio Cioè dai Porca miseria È un segugio Come faccio a battere Sto segugio Ho capito Che ti ritrovi Un grossissimo naso Che sai utilizzare Però Calma con la Seguggiaggine Cioè manca solo una chiave Mi devo mettere I Questi qua Null'altro Solo quello Ok Ok Il problema È che Non so Ragazzi Mi manca un ingrenaggio Mi manca un ingrenaggio L'ingrenaggio È il No Non manca un ingrenaggio Non manca affatto un ingrenaggio Ho vinto Devo solo seminarla Sì Vittoria Arriviamo a 100 Dai Facciamo quello da 100 Sei un pro Grazie Nick Tazzo Grazie Famo quello da 100 Famo quello da 100 Guardate com'era Era tipo Concentratissimo Da che ce la faccio Da che ce la faccio Da che riesco a vincerla Ok Andiamo nel server da 100 Ragazzi Dai Sono passati esattamente 10 minuti Da quando l'avevo detto Quindi Avete ragione Server da 100 Peggy Versus 100 giocatori No Non riesco a trovare Peggy 100 Eccolo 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 Questo si che sarà L'inferno Ci resteremo una bella Mezz'oretta Pronti Vi sto per dare il link Scatenate l'inferno Scatenate l'inferno Scatenate l'inferno 3100 Like Addirittura Grazie intanto A Ginny Grazie per i 2 euro 29 Grazie Iter Per esserti abbonata Grazie Mister Dinosauro East Salve Signor Lorenz Mi saluti Grazie Ciao Mister Dinosauro Ciao Anastasia Savino Grazie per Per l'abbonamento Grazie anche Ad Axel 162 E se non sbaglio E' sempre mister Dinosauro Che mi fa una donazione Ora ragazzi Io il server L'ho aperto Guarda Ve lo devo far vedere Ve lo devo far vedere Aspetta Ve lo faccio vedere Ve lo devo far vedere Aspetta Come faccio a farvelo vedere Così guarda Guardate qua Guardate Quanti siete 49 So 100 Ce la facciamo Oh 61 Secondo me Lo riusciamo A riempire Tutto Vi voglio vedere Tutti In 100 Giocatori Qua Secondo me Ce la facciamo Riempirlo Tutto Dai entriamo Rimanda il link Raga Rimanda il link Ho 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 Fatemi vedere Quanti siete Quanti siete Eeeh Eeeh Quanti siete Guardate Quasi 100 persone Già state Completando pure il game Mi lag Guarda come lagga Guarda come lagga Il server Ci sono quasi tante persone Che lagga Oddio ragazzi Esploso Esploso Pum Lasciate un like Arriviamo a 4000 Perché è esploso Tutto Ogni volta che entro Impigli 100 giocatori Vedo tutti questi giocatori City Si raga Ma city In 100 giocatori Eeeh Una bestia Di game No no city Perché city All'aperto Invece house Eeeh Piccola Mettete player No no In fact Vabbè Dai Infection Vai forza Infection Si Ti mettevo Tutti pighi Ragazzi Ti mettevo Tutti pighi Come nel titolo Diventiamo Tutti pighi Diventiamo Tutti pighi Allora Io ho Un problema Con Questo gioco Che a quanto pare C'è L'audio Del game Che veramente Mi da problemi Infatti Mi ha dato il copyright Nell'ultimo video Che abbiamo Che ho fatto In live Perciò Abbasso Finchè non parte il game E poi lo rialzo Ok Ripartito il game Ciao mister pingu Siamo in pighi 100 giocatori E Io sono solo uno Ma tra poco Ne vedremo Altri 100 E siamo Veramente 100 Guardate Così tanti Così tanti che il gioco Sta laggando Guardate come lagga Guardate Guardate Ok entriamo Entriamo Cerchiamo di completare Tutto dai Vediamo se quel glitch Funziona No No raga No C'è la nonna C'è la nonna C'è la nonna Ma il bot con tutti questi giocatori Non impazzisce Allora non ce la faccio Non ce la faccio Perché ci sono Un sacco di giocatori Stanno diventati tutti picchi Sta infettando tutti C'è una malattia in corso In questo momento Tutti diventano picchi Tutti diventano picchi No No così non va Così non va Così non va A parte che laggono In 20 milioni Ah c'è clown Ah c'è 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 Oh mio dio Non vale questa Allora sentite Io lo so che avevo detto Lo so che avevo detto Che si doveva fare Un video su 100 picchi Ci ho ripensato Ci ho ripensato Ci ho ripensato Ci ho ripensato Che sono troppe Sono troppe Sono troppe Sono troppe Aiuto c'è pure qua Un picchi Alla ciuping Alla ciuping Alla ciuping Alla ciuping Quanti picchi Quanti picchi No sono in trappola Neanche panni Neanche panni Può sconfiggerli Aiuto Io sopravviverò Sopravviverò Non sopravvissuto Sono diventato Un picchi Devo incontrare Devo vedere In questo momento Stanno usando Piggy Per capire Dove sono Gli esseri umani E appena ne vedo Una L'ho uccido Eccolo Ti uccido No Ti avevo preso Sì Ti abbiamo Tutti ucciso No Ancora vivo Ecco Come fa ad essere Ancora vivo Vai Forza piggy Tutti uniti Qua in questo punto Tutti Qua Vi voglio vedere Tutta la lobby 100 piggy Forza Fatevi vedere Tutti qua Vi voglio Lo so che siete tantissimi Lo so che avete fame Lo so che volete mangiare Tanti di quei bocconcini Al pollo Ma non vi preoccupate Se vi mettete tutti qua Possiamo distruggerli Ecco Eccoli che stanno arrivando Eccoli che stanno arrivando La banda dei piggy The piggy band GTA Saint piggy Che è ancora quello vivo? Ma soprattutto Con tutti questi piggy Ancora qualcuno è vivo E' quella la domanda Che mi pongo Ma sono curioso Il glitch Non si può fare Se sono piggy Giusto? Vediamo O si può fare No Non mi pare Si possa fare Il piggy Mentre sono Infatti Non posso fare il glitch Mentre sono piggy Perché mi devo Crauciare Non posso Però Mamma mia Ancora c'è qualcuno Di vivo Ma siamo seri? Ma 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 quello ce ne sono piggy? Questo mi fa Presuppare che tutti i piggy Sono là Ma quanti Ragazzi Cioè i server Non reggono Cioè i server Non stanno reggendo Comunque Per le richieste Ragazzi Di amicizia Purtroppo Non posso Accettarle Tutte Perché poi Siete veramente Tanti Però Guardate qua Guardate qua Guardate qua Cosa stavo facendo L'ensemble Quanto siete cattivi Cioè Cioè Vi appostate là E 20.000 Killate piggy Vediamo Voglio essere curioso Cosa stai Aspetta un attimo Che mi si è tolto Ok Ok l'ho risistemato Ora me lo do a link Però prima Prima la partita Deve finire Perché Ancora qua Non finisce Ancora qua Non finisce Guardate Ora vi rimanda Il link Ragazzi Eh vabbè Ma sta partita Ve lo dico Non finirà Mi apposto qua Solo per killare La gente Come fare Soldi facili Ti apposti qua Fai kill Eh Quanta carne fresca E Succolata Vorrei tanto Vorrei tanto Mangiare tutta Sta gente Quanto Begon ci si può Ricavare Da tutto questo Secondo me Tantissimo Va bene Mi sa che Dobbiamo Staccare il server Perché Qua non finirà mai Stacco il server E lo revio Quanti siamo A proposito Fammi vedere Cosa No Non ho capito Non ho capito Giuro Ho dato il link Del server Sbagliato Può darsi Va bene Vi rimando Il nuovo link Però Eravate Tantissimi Entrate Entrate ora Entrate ora Ragazzi Entrate ora Avete scelto Ma aspetta un attimo Ma è la stessa Cioè no È diverso Aspettate Cioè per forza Questa deve essere Lorenzist Sì Questa Sì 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 questa era Ok si rientra Ultima partita 100 giocatori E poi va Andiamo di nuovo In pighi normale Che siamo tanti Siamo tanti E come avete visto Addirittura i server Ci stanno implodendo Stanno chiedendo Pietà Stanno chiedendo Eh lo so ragazzi Se lega troppo Il gioco È perché I server Stanno Stanno Stozzando Perché siamo Tantissimi Link era sbagliato Frate No giusto Giusto Quindi si ritorna A fare le normali Perché Cioè esplode Ok ci siamo Eh Quanta gente Attenzione Ecco Ecco Zawarudo Ecco Blocco del temporale Avete visto Avete visto Tutta sta gente Blocco temporale Avete visto Quanta gente Come Come muoiono No Ah tu Prova a fare Pure Il glitch Guarda tutti Che provano A fare Il glitch Il glitch Ah mannaggia Qualcuno Ce l'ha fatta A fare Il glitch Ragazzi A prendere La chiave Io no Aspetta Ci riprovo Ci riprovo Io No raga Qua mi sa Che il glitch Non si può fare Qualcuno Ha aperto Però Ok E questa L'abbiamo fatta Ed è uno Ma se Veramente Si riuscisse A finire Il gioco In 100 Giocatori C'è C'è Non sarebbe Epicissimo C'è 100 giocatori Che riescono A scappare Da pighi C'è Non ho mai Visto Una roba Del genere Guardate Qua Troi Tra l'altro Ma 100 giocatori Che scappano Da una sola Maiala C'è C'è Il puccino Pio Ma come Si fa Così Utilizzatela Se avete Una pig Portatile Sguinzagliatela Per andare Contro l'altra No no ragazzi Qua non funziona Perché è troppo lontano Capito Non si può fare Il martello Il martello Ci penso io Non si può fare Perché è qua Non si può fare Invece su pighi Si Ah no Siamo in trappola Perché Dai Bravi Bravi Ragazzi Compriamo il gioco Vai Forza Dai Manca solo il codice Che Che qualcuno Allora Quelli Qualcuno ha preso Tipo la La cosa Si serve solo il martello Il martello Si prende avendo L'altro martello Quindi se qualcuno Ha martello Me lo butti là Ah ok Qualcuno ha già preso Il martello Utilizzatelo quel martello Prendete il martello Voglio scappare Dai 100 giocatori Che scappiamo Epico Ce la stiamo facendo Bravi ragazzi Bravi ragazzi 100 giocatori Che scappiamo Si bravo Bravo Eh che scappavo Apri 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 Si Si 100 giocatori Scappate Forza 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 Via Via Si Bravi Bravi 100 giocatori Che scappano Da pighi La porta La via di fuga È aperta Scappate Sciocchi Fuggite Dai scappiamo Scappiamo Si si Lenga troppo Ora Me ne torno A fare quelle singole Comunque È stato bello Aver vinto In 100 giocatori Una partita Solo questo Merita Un pollice In su Solo questo È pure una condivisione Che ci siamo Ok Si ritorna Ora A giocare A pig Normale Per gli ultimi 25 minuti Per gli ultimi Decine di minuti Insomma Pighi Normale Perché veramente Allora a proposito Mi sono fatto il premium Infatti se volete In creation C'è la maglietta Del ninja Dei fanfare Che costa tipo 40 euro Dico Se volete Potete anche Sto scherzando Non fatelo Non fatelo Non prendetelo Non prendetelo Quella maglietta Non prendetelo Poi Andiamo su Se lo fate Se non lo volete Fare Fate voi Andiamo su Profilo Andiamo su Giochi Ok Piggy Normale Però Quello che Volevamo fare L'abbiamo fatto Scappare da Piggy In 100 giocatori Siete stati Dei grandi Quindi un applauso A voi Bravi Ragazzi Bravissimi Love Tanto love E anzi Si continua Perché non finisce qua No aspetta La casa Non la voglio fare Però eh La casa Tutto tranne la casa Tutto il resto Si Ma la casa no Ora Ragazzi Si ritorna In singolo In singolo Con persone a caso Che incontrerò Ah non c'è il link Per questo Capito Per questo Non c'è il link È proprio Server a caso Pronti Partenza E E Facciamo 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 Stazione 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 Io C'ho ancora Quelle due celle In gola C'ho Le due celle In gola Siamo in tre Quasi quasi Stazione Player Stavolta La dura celle Te la metto Proprio Nel Nel setto Nasale In quel naso Che ti ritrovi Piggy Sono due Una qua E una qua Una in una Rice E un'altra E l'altra Dico A meno che io Non sia Piggy Sono Piggy Speravo Fin dall'inizio Di essere Il gatto Con gli stivali E finalmente Sono il gatto Sono il gatto Di patate Ora si Posso impersonificare Il gatto Quanto mi piace Con la pala Ho una pala Per voi Vi scavo Una fossa Miau Miau Ora vi ammazzano Tutti La pala T'ho stato In testa T'ho dato La pala Guarda qua Ti faccio Addormentare E poi Seppellito Io Sono pronto Finalmente Quello che volevo Fare Fin dall'inizio Il piggy Gatto Effetti speciali Low budget Ed eccomi qua Pronto in stazione A prendere un po' Di topolini Perché sono un gattino Tanto carino Topolini Perché non vi fate vedere Uscite Della vostra buca Ecco Di topolino Evviva È arrivato Topo gigio Eh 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 Oh non riesco a prenderlo Quanto devo stare Di vicino Tu sali Della Io salgo All'altra parte Ti ritroverai Una bella sorpresa Dov'è? Sei entrato Dentro Le celle No Sei andato Oh c'è la plank Non posso prenderla? Sono un gatto Tanto carino Ma proprio Tanto carino Io li sento Eh Li sento fare roba Eccolo Eccovi Ah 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 Trappola Trappola a te Di un'altra Trappola qua Ora come fate Ora sto mettendo Le trappole Su tutte le porte Che volete fare? Ah vuoi essere ucciso? La palla in testa Un attimo Un attimo Allora Per la bara Sono 20 euro Anzi no Siccome siamo su Roblox Sono 20 Robux Va bene? Lo so che lei è appena entrato Mi dispiace Non volevo Pure lei Che gatto Sto uccidendo Tutte Sono un gatto Malvagio Ciao Orore Ciao ragazzi Ciao Mi state scrivendo In tantissimi Non posso leggere Tutti i messaggi Però Adesso La finirà Ah ah Ti faccio vedere Il gattino Che cosa succede? Tu lo accarezzi Il gattino No? Sembra così Simpatico Molto Così coccoloso Così carino Ma poi Appena Arriva il momento Uscirà quelle dannate unghia Per esempio In questo momento Uno è rimasto bloccato In una mia trappola In una trappola per topi Beccati questa Ed è uno Ed è due Il match è finito Andate in pace E il gattino Tanto carino E coccoloso Sta uccidendo tutti Finalmente Sono riuscito Ad essere il gatto Mi piacciono i gatti Mi piacciono tanto I gatti Ok Ultima partita Dai O ultime due E poi basta Ah Carnival Una delle mie preferite Quindi ho vinto da Piggy Ora devo vincere Da essere umano normale Che ce la fa A fare le cose Perché Lui è tanto Uso i glitch Ok Ce l'ho Però strano I glitch Su Piggy100 Non funzionano Invece qua si Funzionano E come Spero tanto Che il creatore Di Piggy Non scopra Che io sto Usalizzando I glitch Per vincere Tutti i match Ah Clowni Un clown pazzo Un clown impazzito Ma tu perché Perché ci avete Tutti sta mania De ranni Perché vi dovete Mettere ranni Sulle spalle Sono brutti Ranni Una chiave verde Una chiave verde Da utilizzare E Giorgi Sena è andato Bravo Così Così Mamma mia Quanto mi piace Sta mappa È intuibile Al 100% Si possono fare Quattro cose E poi scappi Quello che mi serve Ora È l'ultimo Pezzo Di tavola Dopo la tavola Si vince E dopo la tavola Si vince tutto Vero tizio Con il ranni A peso No perché Ma scusa un attimo C'è gente che ha la fobia Per i ranni E poi tu ti metti Un ranni Sopra la spalla Quanto ti vuoi Quanto vuoi male Le persone che entrano Su Roblox Che hanno L'arachnofobia È la chiave È la chiave Bravo vieni Guaro Che ci fai Guaro Ciao Guaro È la chiave Apri Apri È la chiave Io c'ho Una wrench Allora abbiamo vinto Allora abbiamo vinto Ci manca sul codice Ah È durato un niente Sto game Devo solo Evitare di morire Devo solo Evitare di morire Ok Vado a fare questo Ciao Fatti seguire Bravo Guaro Fai da esca Fai da esca Sì il mio pesciolino Per un momento Sì sì Però ora Torna indietro Torna indietro Che fai Torna indietro Guaro Guaro Io non sto capendo Questa piglie Questa piglie lagga Non lo capisco Signori Sono il vostro Mosè Libero le acque Forza Usciamo di qua Che abbiamo tutto Abbiamo vinto Pegge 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 Abbiamo vinto Pegge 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 Vieni qua Pegge Vieni qua Vieni qua Pegge Pegge Niente non viene La voglio trollare E io la trollo Tu scappa Tu scappa E io la trollo Ciao No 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 Scusa Non voglio morire Mentre scappo È il momento Via Show E anche questa è vinta Ma quante vo Ah posso schippare Posso schippare Bello L'ultima L'ultimissima Ultimo match No no 4.000 like Ragazzi Quanti Questa musica È copirettata Infatti me la tolgo Ah no Sono gli stessi Me ne esco Me ne esco Me ne rientro No è lo stesso Me ne esco Me ne rientro Tipo devo farlo due volte Se non mi rimette Sempre la stessa partita Con le stesse persone Invece io voglio persone Diverse Voglio variare Flamingo Ok Ci sta Qua ci sta Qua ci sta Resume Volume Flamingo 204 Gucci Oh boy Gucci Oh cat gamer Ma oggi ce l'avete Con sti gatti C'è oggi Una puntata Incentrata Sui gatti Così tanti gatti Non li ho visti Fate stazione Non sono mai riuscito A scappare Dalla stazione Vi prego L'unica cosa In cui voglio scappare È la stazione L'ho giocata Da pig E ora Voglio giocare Alla normale No No Galleria Non mi piace Sì È probabile Che io Non sia pig Al 100% Perché già ci sono stato E quindi completiamo Questa volta 3 2 1 È il momento Di vincere Ha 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 E poi E poi Se perdo E se muoro È Guaro Vero Guaro No Ti prego Guaro No Ma perché Piggy Deve essere l'unico Che mi conosce Quindi che mi seguirà Per tutta la partita Non farlo Guaro Non farlo Voglio finirla Voglio fare L'ultimo match Finendo Ok Quindi pensiamo Da pro Pensiamo Da pro Pensiamo Da pro Facciamo tutto Veloce Apri sta porta Pensiamo Da pro Noi sappiamo Che abbiamo Bisogno Di delle chiavi Abbiamo Sappiamo Che le batterie Servono Per la gasolina Sappiamo Tante belle cose Che tantuccia La chiave verde Brava così Bene così Quindi tu apri là Io ce la chiave rossa Apro su O giù era Giù giù era No era su Era su Era su Guaro Tu pensa Alle tue cose Non alle mie Va bene Alle tue Non alle mie Ho detto Guaro Guaro Allora Senti Non ci siamo Amichetto Amichetto Io e te Non ci conosciamo Dai Dai Guarda Non ce n'è Proprio con me Guarda come salta Guarda come salta Guarda Qua c'è una dura E' importante Non me No No Ho capito Però Devo salire sopra In un modo o nell'altro Come si fa a salire sopra Che non è qua La parte in cui si deve salire sopra Ma è tipo di qua E' qua E' qua E' qua E' qua Ecco Esatto Martello E si fa la prima Ok Ora ci manca Brava Ora la chiave Le Duracell Le Duracell Le Duracell E' già sto match forse completato Così è la veloce Dobbiamo sbloccare qua All'esterno Chi ha la chiave blu Chi ha la chiave blu Chi ha la chiave blu Sapete dove è la chiave blu La devo cercare io Perché c'è una tigre Una tigre che mi vuole inseguire Martello Chiave blu C'è c'avevo tutto io Oh yes Che è qua Easy Troppo facile sto game Quanto so Scusate Sono troppo concentrato Raga Sono troppo concentrato Perché Ci abbiamo fatto tutto In pochissimo tempo Ed è una Tu metti l'altra No Non è l'altra Quella Che chiave è Arancione Arancione Mi serve Guaro Fai fai Facciamo finta che non esisto Ok Tu c'avevi la chiave inglese Devi aprire sopra Se no non posso salire No C'ha le trappole uovo C'ha le trappole Ha messo trappole uovo ovunque Perché segue me Non seguire me No no Guaro no No Guaro no Ti prego No Guaro no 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 Guaro Grazie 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 per Avermi salvato Grazie per Non Guaro Io ti vorrei ringraziare Se magari non mi venire Su uccidere Grazie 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 Voglio Terminare il gioco Fammi terminare il gioco Ho una pighi Dalla mia parte Evviva Ok forse Non ho una pighi Dalla mia parte Per niente Però io ho sbloccato qua Che serve Di qua dove si va Ah sono salito sopra Ah uovo C'è un uovo in faccia No Mi hanno tirato l'uovo in faccia Aiuto Non vedo più nulla È aperto La gasolina Manca la gasolina Eh manca solo una dura Ce l'ho Ce l'ho Guaro Ce l'ho Grazie Guaro Per essere stato un pighi di parte Mi becco pure sto uovo in faccia C'ho la gasolina Avviva Teppere gasolina Che bel trigrotto Il migliore Guaro 05 Segnatevelo Perché ci ha fatto vincere Eeeh Ci ha fatto vincere Guaro Guaro Poi muoio all'ultimo Perché Guaro mi vuole tanto male E vai con la gasolina Vai Scappamo E l'ho confedato E guardatelo là E guardatelo là Il tigrot Che salta Che salta Che salta Vittoria Baccon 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 Perché in che senso Baccon Volete che provi a fare Baccon Eh ma è tardi Ho fatto un'ora e mezza Magari ce la faccio ora Una su Baccon Ok facciamone una su Baccon Alla veloce Ne facciamo una su Baccon Alla veloce Va bene Ok facciamo una su Baccon Veloce Ok Tanto facciamo quattro saluti Che è da tanto che non ho salutato Ciao Alfio Buonanno Ciao E' il Buzz Gamer Ciao Arben Cool Ai Ciao Academy Ball Facciamo Ultimo match Baccon In arcade Ok Orsacchiotto Cioè mi serve Orsacchiotto E il signor Oh mamma Guardalo là Ma è il noob E' tipo il Il bot Quello Allora il problema di Baccon Ragazzi E' che è tutto Buggato E ci sono troppe cose Da fare Capito Qual è il problema di Baccon Che ci sono tante cose Da fare In poco tempo Oh mamma mia Qua ancora dobbiamo mettere il filo No il filo già c'è Power cord Ah l'hanno messa Certo Ah qua Manca la chiave Eh manca pure il bottone Ok manca chiave e bottone Chissà dove l'hanno messe Dove l'hanno messe Ah no I don't want to play Wide and seek Mamma mia Allora Ehm Pensiamo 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 Ah ok Qua è per scappare Solo la chiave ci serve Dobbiamo prendere solo la chiave La chiave si prende forse Co No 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 Ci serve Tipo il Il bottone Se non c'è il bottone Non prendo Cosa c'è dentro La moneta Ho bisogno di una moneta Per prendere sto coso No aspetta Attimo Ma siamo sicuri Perché segui me Non seguire me Segui altri Aiuto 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 Che chiave è Purple No raga Non è possibile No Non so Forse devo scendere Sto bacon È troppo complicato Qua Perché uno Deve riuscire a capire Un attimo Ma che ci vai vicino Oppure tu Sei un temerario Ho capito Ho capito dove devo andare Però questo mi segue No Mi serve un bottone Di quelli vecchi Non ho la forbice No Va bene Va bene Ok E allora Basta Il fratello Di Baccon Il fratello Di Piggy È veramente Difficile E Mappe troppo grandi Troppe cose Da fare In pochissimo Tempo E se non tutti giocano È un problema Completarlo Comunque ragazzi Io A sto punto Io direi Che mi devo andare Pure a mangiare Che sono le 9.20 Quindi niente ragazzi Grazie per essere Rimasti Qua con me Per più di 1 ora 36 minuti E nulla Qua dal vostro Lo insiste tutto Il video Finisce qua Domani ci sarà Un altro video E Noi ci salutiamo Ciao Federico Mazza Ciao Lele08 Papro Ciao Samuello230 Ciao Giacomo Moretti Ciao P.O. E ciao Giorgia Viero Grazie per essere Mastica con me Lasciate un pollice In su Pollice in su Assurdo E allora ci vediamo Nel prossimo video Ciao Ciao